Meraviglioso il nostro carissimo Franco Simone, direi Cavalier Franco Simone, tanti auguri per i tuoi primi 50 anni con la musica. E dobbiamo dirti che di qua di Buongiorno Italia ti siamo eternamente grati per tutto quello che dai alla musica italiana nel mondo. Lo sai quanto ma quanto ti ammiriamo e ti vogliamo bene. E questo titolo che ho ricevuto sabato scorso anche è parte tua e di tutti i cantanti che ho fatto fiducia in Buongiorno Italia e particolarmente a me, Gabriella Malusà. Cosicché, caro Franco, per 50 anni di più con la musica. Se per te va bene, ascoltiamo il tuo capolavoro paesaggio. Franco Simone, e vai! Grazie ancora Franco, Gabri e tutta la famiglia di Buongiorno Italia nel mondo. A presto e vai! No, non è che questa volta tutto sia diverso Di momenti come questi ne ricordo tanti